Oh Dio porco, ci sono i sassi lì, ci sono i sassi, spacchina lama Un uomo, un genio, una storia di un autistico che voleva tagliare il trago Cerca di tagliare, guardate la super camminata Guardate l'espressione convinta di questo volto Oh sì, cosa ha trovato? Un frutto Adesso non riesci a via accenderla No, lo fa culo Guarda No Ce la farà questo intrepido uomo A tagliare il prato senza lasciare boschi in giro No Allora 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 Allora